Pronti? 1, 2, 3. Non sappiamo, sì, considerata valida la partenza. Velocissimo Rivellino. Numero 3, Zohar SI, squalificato. Ha preso il comando in seconda posizione, ci sembra sempre Val Gardena Jet. Comunque adesso tanto 15-1 per il Sauro di Matteo Zaccherini, che ha preso ottima partenza. Sì, in effetti è Val Gardena Jet al secondo posto davanti a Roger Orpi, che è subito lì in terza posizione davanti a Sheridan Treb. Poi vediamo il 9 di Uragano Spritz su Ultimo Lord, ma Rivellino la mette sul ritmo e arriva al paletto dei 600 metri in 44,4. Val Gardena Jet in seconda posizione, poi Roger O'P a una decina di metri davanti a Sheridan Treb, poi Uragano Spritz che non ha ancora completato il sorpasso, ora sì su Ultimo Lord e si mette in quinta posizione lungo la corda. Il giro in 59,4. In vantaggio il Sauro da Legendary Lover K di Andrea Vitagliano. Val Gardena Jet lo segue come un'ombra. Poi Roger O'P gratamente si sta avvicinando. Intanto ormai siamo arrivati al primo chilometro passato in 1:15,6. Passaggio davanti alle tribune, Rivellino, Val Gardena Jet, Roger O'P, Sheridan Treb, poi Uragano Spritz, Ultimo Lord ora affiancato da Talent B, ma Rivellino mantiene il ritmo sollecito. 15 con il passaggio qui davanti alle tribune. Penultima curva, sempre Val Gardena Jet con Marco Minucci che si gira in controllo su Roger O'P, poi cerca di avvicinarsi anche Sheridan Treb, gli altri sono un po' più indietro. Ultima curva passata in 15,3, Rivellino in vantaggio, Roger O'P ora muove dalla terza posizione, affianca Val Gardena Jet e cerca di arrivare a contatto del battistrada, poi anche Sheridan Treb si avvicina, gli altri sono più indietro, retta di là con Rivellino affiancato da Roger O'P, poi Val Gardena Jet avvicinata a sua volta da Sheridan Treb, passa Roger O'P a 250 metri dalla conclusione, sembra padrone della situazione. Rivellino è ancora secondo, si avvicina a Sheridan Treb, ultima curva passata in 14,9, retta d'arrivo, sembra una passerella per Michele Canali e Roger O'P che vengono a vincere nettamente. Roger O'P, Michele Canali al secondo posto, Rivellino si difende da Sheridan Treb al quarto, Val Gardena Jet davanti ad Uragano Spritz. Roger O'P viene a vincere 1:15,3 sul doppio chilometro, ovviamente da tarare dal secondo nastro, il figlio di Cherokee Chief, il training di Claudio Ferri e Vito Denunzio, i colori di Michele Canali ovviamente essendo di proprietà. La quota al totalizzatore di 3,96.